E ti ho visto soffrire e piangere con dei sensi di colpa per la separazione mia e di tua mamma. Tu non sei stata stupida, non hai messo una colpa e tantomeno sei sbagliata, mi sei agghiacciato il sangue vederti e sentirti così. In me è un figlio, non deve sentirsi così. Tutte le responsabilità sono dei tuoi genitori, stupidi che ti hanno coinvolta, io per primo e sono qui davanti a tutti per chiederti scusa. Grazie a tutti.